I soldi I soldi I soldi I soldi Soffio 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 Squadra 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 Rosso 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 Sparco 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 Sicuro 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 Cugino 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 Scrivi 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 I soldi I soldi I soldi I soldi rosso sporco sicuro cugino introdurre introdurre scrivi marrone marrone labbro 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 sognare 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 strada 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 ginocchio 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 hanadra assetato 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 tattoo attraverso sposare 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 Villaggio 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 Razzo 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 Labro Labro Sognare Sognare Strada Strada Ginocchio Ginocchio Hanedra Hanedra Assetato Assetato Attraverso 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 Sposare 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 Villaggio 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 Razzo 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 Cura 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 Gamba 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 Bagno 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 Matita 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 Stesso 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 Taxi Taci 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 Melone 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 Moneta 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 Dio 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 Cura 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 Gno Cura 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 Gamba matita stesso stesso taxi taxi melone melone moneta moneta dio dio solo solo menzogna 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 davanti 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 all'uno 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 pazzo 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 ieri ieri finestra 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 specchio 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 linea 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 tra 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 bene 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 menzogna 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 davanti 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 all'uno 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 pazzo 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 ieri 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 e ieri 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 e ieri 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 Tra Bene Bene Musica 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 Animale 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 Acquistare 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 Filma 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 Taglia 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 Appartamento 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 guanto freddo freddo nota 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 forma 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 musica musica animale animale acquistare acquistare film film taglia taglia appartamento appartamento guanto guanto freddo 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 nota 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 forma forma chiesa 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 parlare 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 ritorno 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 verdi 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 Speranza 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 Guarda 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 Mela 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 Veloce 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 Maiale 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 Posta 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 Chiesa Chiesa Parlare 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 Ritorno Ritorno Verdi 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 Speranza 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 Guarda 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 Mela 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 Veloce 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 Calcio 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 Gonna Bicicletta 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 Lavaggio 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 Bandiera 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 Dare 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 Perdere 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 Letto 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 Calcio Calcio Corpo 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 Sale Sale Gonna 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 Bicicletta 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 Lavaggio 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 Bandiera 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 Dire dare perdere perdere letto letto ragazzo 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 camion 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 marzo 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 negozio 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 suono grasso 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 punto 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 insegnare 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 o o o o o pino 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 ragazzo ragazzo ampio raccom amico camion 63 camion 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 marzo marzo Negozio Negozio Suono Suono Grasso Grasso Punto Punto Insegnare Insegnare O O Pino Pino Ciotola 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 Cerchio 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 arrivo giardino giardino una volta una volta una volta una volta formaggio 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 ma ma collina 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 ciotola ciotola cerchio cerchio problema problema arrivo arrivo giardino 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 una volta una volta una volta formaggio formaggio ma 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 collina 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 ciao ciao esercizio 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 Volere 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 Estate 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 Cena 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 Uomo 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 Molto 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 Simpatico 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 Godere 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 Corso. Casa. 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 Esercizio. Esercizio. Volere. Volere. Estate. Estate. Cena. Cena. Uomo. Uomo. Molto. Molto. Simpatico. Simpatico. Godere. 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 Corso. Corso. Casa. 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 Difficile. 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 Benvenuto. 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 francobollo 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 trascorrere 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 aereo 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 hotel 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 penna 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 Permettere Stazione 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 Difficile Difficile Benvenuto Benvenuto Francobollo Francobollo Trascorrere Aereo Aereo Hotel Hotel Penna Penna Mostrare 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 Permettere Permettere Stazione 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 Pecora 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 Copertina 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 Mattina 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 Conne Perdona? Arrendere Tigre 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 Fermare Fermare Pecora Pecora Copertina Copertina Poi Poi Mattina Mattina Conne Conne Perfetto Perfetto RENDERE RENDERE TIGRE TIGRE FERMARE FERMARE LATO LATO BRACCIO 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 GUIDARE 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 ESEMPIO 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 RIEMPIRE BACCHETTE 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 UFFICIO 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 POVERO STELLA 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 BAMBINO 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 A PARTIRE DAL A PARTIRE DAL A PARTIRE DAL A PARTIRE DAL BRACCIO BRACCIO GUIDARE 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 ESEMPIO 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 RIEMPIRE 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 BACCHETTE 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 UFFICIO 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 POVERO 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 STELLA STELLA BAMBINO BAMBINO A PARTIRE DAL A PARTIRE DAL CENTRO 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 CUCCHIAIO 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 PIEDE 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 DENTE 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 Colore Ligna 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 Lotto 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 Tutti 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 Rotolo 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 Copia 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 Centro Centro Cucchiaio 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 Piede Piede Dente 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 Colore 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 Ligna Ligna Lotto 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 Studia. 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 Pietra. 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 Piedere. Vendere. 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 Cravatta. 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 Tavolo. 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 Nero. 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 Bella. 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 Gomma per cancellare. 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 Azienda agricola Capo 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 Studia Studia Pietra Vendere Vendere Cravatta Tavolo Nero Nero Bella Bella Gomma per cancellare Gomma per cancellare Azienda agricola Azienda agricola Capo Capo Piano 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 Tanto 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 Genere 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 Indossare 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 Buio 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 Dolce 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Giusto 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 Contento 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 Fissare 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 Piano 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 Tanto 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 Genere Genere Indossare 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 Buio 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 Prima Prima colazione Prima colazione Pesante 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 età aperto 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 frutta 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 palla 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 stufa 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 fuoco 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 sorriso sorridere sorriso sorridere Sorriso, sorridere Bisogno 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 Pesante Pesante Mondo Età Aperto Frutta Frutta Palla Palla Stufa Stufa Fuoco Fuoco Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Bisogno Bisogno Asciutto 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 In Profondità In Profondità In Profondità in profondità cestino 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 ancora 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 arrabbiato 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 fumo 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 spiagge spiagge che cosa che cosa che cosa che cosa c'è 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 crescere asciutto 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 c'è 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 Fumo Spiagge Sì Sì Che cosa? Crescere Crescere Leone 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 Gallina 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 Bellissimo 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 Poco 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 Bagnato Bagnato Autobus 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 Modo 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 Signore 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 Maise Mese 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 Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Leone Gallina Bellissimo Poco Poco Bagnato Bagnato Autobus Modo Modo Signore Signore Mese Mese Compagna Compagna di classe Compagna di classe Perché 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 Non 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 Gusto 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 Torta Polizia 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 Dopo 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 Uzo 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 Nastro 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 H Il il perché non gusto gusto torta torta polizia polizia dopo dopo uso uso nastro nastro sopra il il regina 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 pomeriggio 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 Nel. Nel. Notte. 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 Persone. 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 Diventare. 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 Medico. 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 Giro. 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 DOLLARO. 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 Pomeriggio, nel, nel, notte, notte, persone, persone, diventare, diventare, medico, medico, giro, giro, dollaro, dollaro, accadere, accadere, cervo, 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 maglione, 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 dispessore, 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 disco, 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 cavallo, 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 bottiglia bottiglia avere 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 famoso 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 viso torno terrutto interruttore interruttore come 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 cervo cervo maglione maglione dispessore dispessore disco disco cavallo cavallo bottiglia bottiglia avere avere famoso famoso interruttore interruttore come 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 albero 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 campo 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 gruppo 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 televisione fare fare genitore immagine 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 rifiuto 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 pilota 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 zio zio albero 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 televisione televisione fare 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 genitore genitore Facebook pin finale si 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 RIFIUTO PILOTA ZIO STRETTO STRETTO MARE MARE PERICOLOSO PERICOLOSO AIUTO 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 CASSITA CASSITA CASSETTA PIATTO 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 SEGUIRE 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 DOMANI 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 SABBIA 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 RAGAZZA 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 MARE MARE PERICOLOSO PERICOLOSO RAGAZZA AIUTO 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 RAGAZZA CASSETTA CASSETTA PIATTO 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 SEGUIRE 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 DOMANI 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 SABBIA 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 RAGAZZA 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 tu tu comporre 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 destra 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 accanto accanto chi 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 fino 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 pianta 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 can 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 trasportare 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 scuola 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 s comporre scuola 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 d'anno scuola dar tro scuola i Fino Pianta Pianta Cane Cane Trasportare Trasportare Scuola Scuola Pagare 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 Piacere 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 Posto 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 scemo famiglia famiglia alto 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 treno tè acqua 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 pagare pagare piacere piacere posto presente presente scemo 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 famiglia famiglia alto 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 treno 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 tè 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 acqua acqua tè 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 provare ascolta ascolta parete parete mettere data data argento argento toccare toccare bocca condurre sole sole provare provare ascolta ascolta parete parete lezione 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 dovere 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 erba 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 quello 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 meravigliarsi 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 dipingere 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 naso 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 tempo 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 scorso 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 grazie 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 lezione lezione Dovere Dovere Erba Erba Quello Quello Meravigliarsi Meravigliarsi Dipingere Dipingere Naso Naso Tempo Tempo Scorso Scorso Grazie Grazie Cancello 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 Amico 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 Orso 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 Brusare Bruciare Portare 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 Pesce Signora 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 Biglietto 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 Arancia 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 Abiti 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 Cancello Cancello Amico Amico Orso Orso Bruciare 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 Portare Portare Pesce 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 Signora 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 Biglietto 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 Abiti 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 Qui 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 Capelli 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 Inverno inverno perdere vincere Dizionario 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 Tenda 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 Arcobaleno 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 Memorizzare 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 Infermiera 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 Qui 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 Capelli Capelli Inverno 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 Perdere Perdere Vincere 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 Dizionario Dizionario Tenda Tenda Arcobaleno Arcobaleno Memorizzare Memorizzare Infermiera Infermiera Diapositiva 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 Sud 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 Tenere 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 Conoscere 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 Gruppo musicale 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 chiedere nazione svegliare svegliare uovo chiamata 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 diapositiva diapositiva sud tenere conoscere conoscere gruppo musicale gruppo musicale chiedere chiedere nazione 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 svegliare svegliare uovo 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 chiamata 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 occupato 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 locale acerico insieme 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 Vero? Cuore. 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 Notizia. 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 Metà. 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 Capitano. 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 occupato insieme insieme vero? vero? cuore cuore notizia notizia metà metà capitano capitano bianca bianca pagina pagina aspettare aspettare catturare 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 gatto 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 astuccio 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 spazzola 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 appena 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 vapore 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 pratica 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 telefono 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 taglio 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 sì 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 catturare catturare gatto gatto astuccio astuccio spazzola spazzola appena appena vapore vapore pratica pratica telefono telefono taglio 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 sì sì passo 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 pera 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 isola isola stagione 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 minestra la minestra spesso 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 ponte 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 riso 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 Foglio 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 Il prossimo Il prossimo Il prossimo Il prossimo Passo Passo Pera Pera Isola Isola Stagione Stagione La minestra La minestra Spesso Spesso Ponte Ponte Riso Riso Foglio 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 Fatto Fatto Caramelo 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 Caramela Caramelo Caramela Numero Eccitare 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 Libro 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 Vento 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 Silenzioso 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 Camera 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 Camminare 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 Restare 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 Fatto Fatto Caramella Caramella Numero Numero Eccitare Eccitare Libro Libro Vento Vento Silenzioso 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 Camera Camera Camminare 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 Restare Restare Festa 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 Parola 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 Piace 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 ами Festa Conte Scrabola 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 nave correre giovane giovane punto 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 festa festa parola parola giungla giungla piace piace berretto fragola fragola nave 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 correre correre giovane giovane punto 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 diario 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 superiore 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 ovest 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 camicia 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 basso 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 vivere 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 Autunno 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 La neve La neve La neve La neve Ombrello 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 Diario Diario Superiore Carne Carne Ovest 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 Camicia Camicia Basso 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 Vivere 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 Autunno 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 La neve La neve Ombrello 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 Riposo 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 Gratuito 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 Sì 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 Pensare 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 Facile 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 Centinaio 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 Ombrello Riposo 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 Gratuito Gratuito Sì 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 Oro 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 Pensare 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 Pomodoro Posso Comodoro Facile Facile Calendario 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 Centinaio Centinaio Rè? Rè? Odiare. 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 Qualunque. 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 Sapone. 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 Inizio. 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 Soffitto. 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 Carta. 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 Potrebbe. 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 Donna Rosa Rosa Forchetta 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 Odiare Odiare Qualunque Sapone Sapone Inizio Inizio Soffitto Soffitto Carta Carta Potrebbe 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 Donna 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 Rosa Rosa Forchetta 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 Cittadina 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 Sbagliato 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 Magro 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 panchina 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 impostato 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 nonna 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 borsa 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 hanno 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 viaggio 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 cittadina sbagliato sbagliato magro panchina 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 impostato no m no borsa no in viaggio viaggio in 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 malato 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 le scale le scale le scale le scale le scale foglia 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 volontà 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 sala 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 per gr foarte compleanno palloncino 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 via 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 opportunità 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 In In Malato Malato Le scale Le scale Foglia Volontà Volontà Sala Sala Compleanno Compleanno Palloncino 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 Via Via Opportunità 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 Porta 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 Beren Bere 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 Rompere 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 impaurita giorno giorno vedere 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 lungo lungo indietro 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 banana fa porta bere bere rompere rompere impaurito impaurito giorno giorno intorno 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 vedere vedete vedere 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 Lungo Indietro Indietro Banana Banana Fa Fa Radio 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 Pranzo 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 Crema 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 Pazzinare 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 Gettare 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 Pace pace blu elenco verdura aderire aderire radio radio pranzo crema crema patinare patinare gettare gettare pace pace blu blu elenco elenco verdura verdura aderire aderire le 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 tempesta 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 mezzo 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 manifesto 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 Lei Lei Domanda Domanda Il giro Il giro Vuoto Vuoto Sotto Sotto Triste Triste Ricco Ricco Tempesta Tempesta Mezzo Mezzo Manifesto Manifesto Presto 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 bastone contare luminosa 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 cantare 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 cibo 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 uccidere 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 due volte presto presto questo questo bastone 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 contare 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 luminosa luminosa cantare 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 cibo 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 padre uccidere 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 due volte due volte due volte morbido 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 insalata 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 giallo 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 per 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 orecchio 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 lento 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 Ghiaccio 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 Divertimento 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Morbido Morbido Insalata Insalata Telecamera Telecamera Giallo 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 Per Per Orecchio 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 Lento Lento Ghiaccio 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 A buon mercato A buon mercato Giù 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 Piscina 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 Importa Importa. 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 Pane. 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 Attraversare. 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 Scrivonia. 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 Scrivonia Ospedale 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 Volare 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 Oggi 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 Ala Ala Oggi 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 I Oggi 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 Piscina Importa Importa Pane Pane Attraversare Attraversare Scrivania Scrivania Ospedale Ospedale Volare Volare Oggi Oggi Ala Ala Modello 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 Finire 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 Vecchio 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 Motore Motore Paio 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 Trova Affamato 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 Fiume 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 Largo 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 Tetto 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 Modello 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 Finire Finire Vecchio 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 Motore Motore Vaio Paio Trova Trova Affamato Affamato Fiume Fiume Largo Tetto Banca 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 Amore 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 Roccia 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 Montagna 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 Guerra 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 Rumore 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 Tirare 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 Lampada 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 Zucchero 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 Pantaloni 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 Banca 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 Amore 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 Roccia Roccia Montagna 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 Guerra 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 Rumore Brani Rumore Rumore Tirare Turare Tirare Lampada Lampada Zucchero Zucchero Pantaloni Pantaloni Ricorda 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 Fra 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 Grande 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 So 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 Addio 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 Pronto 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 Vestido Vestito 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 Collo Settimana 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 Lavoro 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 Ricorda Ricorda Fra Fra Grande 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 So So Addio Addio Pronto Pronto Vestito Vestito Collo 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 Settimana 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 Lavoro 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 Metropolitana Metropolitana Modificare Disegnare Pasto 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 Leggere Leggere Uva Sedersi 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 Debole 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 Metropolitana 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 Modificare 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 Disegnare Disegnare Conte Pasto Pasto leggere grigio uva tasca sedersi debole pure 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 sinistra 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 città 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 buco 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 ora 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 inviare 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 mossa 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 piazza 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 passaggio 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 escursione escursione a piedi escursione a piedi escursione a piedi pure Pure Sinistra Sinistra Città Città Buco Buco Ora Ora Inviare Inviare Mossa Mossa Piazza Piazza Passaggio Passaggio Escursioni a piedi Escursioni a piedi Spingere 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 Tazze Tazze Violino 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 Storia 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 Combattimento Patata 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 Saltare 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 Ristorante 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 Cosa? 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 Giocattolo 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 Spingere Spingere Tazza Tazza Violino Storia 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 Combattimento Combattimento Patata Patata Saltare Saltare Ristorante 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 Cosa? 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 Giocattolo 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 Venire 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 Cappello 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 Imparare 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 vacanza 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 classe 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 cucinare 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 tamburo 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 spalla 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 fresco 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 bambola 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 Venire Venire Cappello Cappello Imparare Imparare Vacanza Classe Cucinare Tamburo Tamburo Spalla Spalla Fresco Fresco Bambola Bambola Prima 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 Fine Scimmia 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 Barca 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 Sciopero Inchiostro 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 Supermercato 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 Al di sopra di Al di sopra di Al di sopra di Al di sopra di Vicino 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 Prima Prima Ogni Ogni Fine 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 Scimmia Scimmia Barca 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 Sciopero Sciopero Inchiostro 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 Supermercato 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 Al di sopra di Al di sopra di Al di sopra di Vicino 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico abbastanza su su scarba scarba può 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 ripetere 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 dimenticare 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 servizio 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 solito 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 quando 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 tempo meteorologico tempo meteorologico abbastanza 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 su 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 scarba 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 può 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 per ripetere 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 solito solito quando quando sera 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 a a a a a a così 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 Olio. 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 Orologio. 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 E. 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 Stampare. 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 Male. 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 Tavola. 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 Sera. Sera. A. A. Caffè. Caffè. Così. Così. Olio. Olio. Orologio. Orologio. E. E. Stampare. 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 Male. Male. Tavola. Tavola. Caffè. Cartello. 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 Pulito. PULITO CALDO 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 mangiare PUSTO SEDERE PUSTO SEDERE PUSTO SEDERE PUSTO SEDERE STUPIDO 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 IN RITARDO INCONTRAIRE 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 essere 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 viso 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 cartello cartello pulito pulito caldo caldo mangiare mangiare posto sedere posto sedere stupido stupido in ritardo in ritardo incontrare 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 essere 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 viso viso paghimento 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 tiro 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 turno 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 nome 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 nascondere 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 latte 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 terra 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 candela candela sempre sempre deve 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 pavimento pavimento tiro tiro turno nome nome nascondere nascondere latte latte terra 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 candela candela sempre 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 deve deve delfino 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 biblioteca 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 Tempio Lettera Lettera Grido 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 Piangere Scusa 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 Tubo flessibile Tubo flessibile Tubo flessibile Tubo flessibile Odore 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 Delfino Delfino Biblioteca Biblioteca Molti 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 Tempio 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 Lettera Lettera Grido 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 Piangere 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 Scusa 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 tubo flessibile tubo flessibile odore odore fortunato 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 notare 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 bicchiere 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 se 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 luna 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 nuovo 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 succo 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 nube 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 fortunato notare bicchiere bicchiere se se danza danza ridere ridere luna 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 nuovo nuovo succo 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 nube nube occhio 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 est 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 se sentire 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 figlia colpire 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 carta geografica pionoforte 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 madre luce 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 occhio occhio est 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 sentire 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 figlia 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 colpire colpire i c c c c c c c carta geografica pionoforte conservare madre madre luce luce pioggia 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 minuto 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 corto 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 sorella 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 piccolo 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 milione milione sillabare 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 hamburger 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 cucina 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 spazio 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 piccolo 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 milione piccolo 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 spazio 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 Fratello Mille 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 Campana Lagro Lago Lago Visita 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 Primavera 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 Stanco Aeroporto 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 Costruire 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 Fratello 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 Mille Mille Campana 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 stanco aeroporto costruire costruire muta muta risposta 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 presto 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 morto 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 calzino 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 scatola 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 angolo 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 tubo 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 atto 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 tubo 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 risposta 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 presto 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 morto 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 calzino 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 altro atto tulipano eccellente in giro in giro alcuni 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 la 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 indirizzo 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 pollo pollo cappotto cappotto sedia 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 noi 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 eccellente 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 pollo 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 cappotto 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 pulsante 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 di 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 pezzo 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 le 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 dire partire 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 adesso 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 dritto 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 fiore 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 lontano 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 strano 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 di di pezzo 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 lui lui dire dire partire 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 adesso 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 dritto dritto fiore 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 lontano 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 strano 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 burro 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 forte come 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 squillare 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 Morire. Prendere. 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 Figlio. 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 Righello. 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 Giocare. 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 Burro. Burro. Forte. Forte. Come. Come. Squillare. Squillare. Cielo. Cielo. Morire. Morire. Prendere. Prendere. Figlio. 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 Righello. Righello. Giocare. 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 Aria. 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 Capire. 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 Pochi. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. io dove? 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 mano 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 metro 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 stasera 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 pastello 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 aria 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 capire capire pochi pochi dietro a dietro a aria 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 segretta tana aria aria metro stasera pastello chiave chiave mai ottenere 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 uccello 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 raccontare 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 perno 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 chitarra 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 fino a fino a fino a pieno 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 chiave a chitarra as chitarra RACCONTARE PERNO CHITARRA DOCCIA DOCCIA FINO A FINO A PIENO VELOCITA' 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 MERCATO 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 DITO DITO ZIA CAPITALE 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 SORPRESA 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 BATTERE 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 SPIACENTE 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 BATTERE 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 NORD NORD GESSO Gesso Velocità Mercato Mercato Dito Zia Capitale Capitale Sorpresa Sorpresa Battere Battere Spiacente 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 coltello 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 fretta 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 raccogliere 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 quale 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 parco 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 maniglia maniglia lieto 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 dormire dormire scalata scalata chiuso chiuso coltello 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 fretta fretta calma raccogliere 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 maniglia maniglia lieto lieto parco matiglia cuba parco parco partb parco parco Grazie a tutti